Come ha fatto i capelli, la sorella? Pozzi, Warren Weber! Prendere il burrato di pollo, non bevere acqua gelata. Abbiamo bisogno di Ronald E. Maturari. Manella ha arrivato a Biardina. Pozzi, lei ha un polletto. Ho vinto! Ho vinto! Abbiamo bisogno di Ronald E. Maturari. Lavoro... Natto! Vincolo, vincolo. Manella! Vai, vai, non ho sentito. Chiudi! Pozzi! Simone si faccia... Qua faccina, signor boss, capodanno. Ho vinto! Pozzi, Warren Weber! Vediamo se... Prendere il burrato di pollo, non bevere acqua gelata. Abbiamo bisogno di Ronald E. Maturari. Pozzi, lei ha un polletto. Manella, Revali. Pozzi!